fa, tra le incantevoli montagne di Corvara, in un giorno qualsiasi come tanti, due vite si incrociarono in un modo che nessuno avrebbe mai potuto prevedere. Red Canzian, il leggendario bassista dei Pooh, quel giorno, si trovava per caso nello stesso albergo di Beatrice Niederuizer, mentre lui passeggiava con la sua prima moglie, Delia, e la loro figlia Chiara, Beatrice, con il piccolo fil in grembo, sentì le parole inaspettate della proprietaria dell'albergo. Guarda Bea, c'è quello dei Pooh. La reazione di Beatrice. Un'incredula. Chi sono i Pooh? risuonò come una promessa di un futuro inatteso. Dieci lunghi anni di corteggiamento paziente seguirono questo incontro. Anni in cui Red sapeva che l'attesa avrebbe un significato. Un futuro insieme a Bea e Phil. Che un giorno sarebbe diventato anche suo figlio. Questo straordinario racconto di vita e amore lo trova espresso nel suo libro. Cento parole per raccontare una vita. Disponibile da oggi. Ma la storia di Red non è solo personale. È anche artistica. Una carriera nata non da un talento precoce nel basso, ma da una necessità della band. Dalla moltitudine di strumenti che riempivano la sua casa. Mancava proprio il basso. Così, da chitarrista, Red divenne bassista, dedicandosi anima e corpo fino a diventare un pioniere del suo genere. Fu nel 1978 che per la prima volta un basso senza tasti risuonò in un disco pop. I Pooh, noti per le loro ballate d'amore, entrarono nel cuore di molti. Ma non senza polemiche. Siamo stati fraintesi, dice Red, riflettendo su Pierre. La loro canzone, sull'omofobia, nascosta sul lato B di un singolo. Un gruppo che ha evitato tematiche politiche e per questo spesso criticato. In Italia si diventa santi solo dopo morti. Ricorda. Narrando eventi. Come la trascuratezza verso Lucio dalla Sanremo prima della sua morte improvvisa. Red Canzian. Attraverso amori, musica e dedicazione. Ci invita a riflettere su ciò che si cela dietro le note e le parole. Una storia che, tra le righe, ci conduce dritti al cuore della sua esperienza di vita. Grazie a tutti.